Musica Bella a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo ritornati su FIFA 15 della Rondo Division 1 Ragazzi, sto con un mal di coda allucinante E si sente forse un pochino Ho cambiato la carta a rune da CC L'ho messo a COC Che giustamente me l'avevi detto Che la posizione sua migliore è quella Vediamo un po' ragazzi 82, 84, 81 abbiamo comunque Non è male, non è male Dobbiamo cambiare giusto qualche altra cosa Appena riuscirò comprerò Neuer Ma ragazzi ci saranno moltissimi crediti Quindi attualmente non c'è possibilità Questa squadra mi preoccupa veramente tanto Mi preoccupa tantissimo Speriamo di vincere Perché dobbiamo superare questa divisione del cavolo E subito E subito così un gol Già ho preso Madonna mia La velocità della luce Proprio E balla E fanculo Però ho preso un bel gol E quindi non posso neanche dire niente Ma noi ragazzi dobbiamo cercare In tutti i modi Di Oh Che cazzo stava facendo Diego Cosa lì? Guarda come aggressivo Guarda come aggressivo Diego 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 Eh ma è colpa mia eh Che bello Che bello Ho preso un bel palo Ma come ci codo Dai Diego Dai Diego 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 Eh vabbè ma io voglio troppo Però da quest'uomo Da quest'uomo voglio troppo E vai così giù E vai così giù Rodrigo E vai così giù Rodrigo E vai così giù Rodrigo Rodrigo ragazzi Non sbaglia mai Non sbaglia mai È sempre lui E la manda in porta Madonna mia Quanto amo questo giocatore Quanto amo questo giocatore ragazzi Uno pari E vai così Rodrighetto Mamma mia Che fenomeno Vai così Vai Rodrigo Vai Rodrigo Madonna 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 mia Dammi sta palla Che tu Madonna mia regà Per un pelo Per un pelo Vai così Benatia Non lo lasciare mai Madonna Benatia Sei lentissimo Sei lentissimo Due del Due Due foche parevano Tra due coglioni Alla meglio lui Ma dai Ma che difensori di merda Cioè ragazzi Guardate che cazzo Hanno fatto i miei difensori Cioè due foche Nello stesso tempo Non hanno preso una palla Cioè due defici Concenti Bah Diegolino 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 Oddio Oddio Tutto bene L'avevo fatto Tranne il palo Però Ma dai Ma dai Lupe Lupe E dammi sta palla Però Eh vai a cagare Quanto sei citando a quello Devo perdere palla Così all'improvviso Guarda mi è scattato Runei Regà Era una cosa velocissima Runei Ru Fallo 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 cazzo Funizione E da qua ragazzi Dobbiamo far tirare il Runei Possiamo fare un gol Possiamo fare un golletto qui Lo possiamo fare Dove sta Runei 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 Eccolo qua Vediamo Runei Vediamo Runei Runei Dai però E che cazzo Ma dai Ma non va bene così Oddio Buuuu Ma vado in baria raga Che cazzo di tiri Che tiri Che mi sta parando questo Che tiri Vai così Vai così Eh vabbè Qua non possiamo più di tanto fare Diego Lino Diego Lino Che schifo di tiro Madonna ma ragazzi Sto facendo un miliardo di tiri Ma non riesco a mandarla in porta Questa palla Non riesco a mandarla in porta Anche un po' sfigati Qua mi fanno rivedere le due foche Dai Cioè questo fa un tiro Da ovunque E mi segna Un tiro da ovunque E mi segna Io mi sto sbattendo Come un cazzosissimo Giappo cinese E non mi entra una cazzo di palla Questo ho tirato ovunque E segna E sta cosa non va bene per niente Eccolo qui Rodrigo Al volo Al volo Madonna quanto lo amo Madonna quanto lo amo Rodrigo ragazzi Quanto ti amo Rodrigo Che bestia che sei Al volo Boom Una palla che non potevi prendere assolutamente Che se mi paravi una palla del genere Mi sparavo sulle palle Dove va questo Dove vai Ma dove vai Ma dove cazzo vuoi andare Ecco qua la presa Strano Strano la presa E vediamo sempre Rodrigo Vediamo sempre Rodrigo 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 L'ho perso palla Perché Che fa questo Mettimolo in pausa adesso Ma andiamola al centro con un cross Calcio d'angolo Calcio d'angolo Va benissimo ragazzi Ma è così Rodrigo Vai Rodrigo Invece no La passiamo indietro Iraloa la passa indietro Per Fabregas La passa indietro E c'è un tiro Bellissimo Pensavo che andava dentro Mi ha fatto uno scherzetto incredibile Vai così per Diego Lino Per Diego Lino Diego Lino Al centro per Rodrigo Ma perché non la prende Minchia E rune io al volo Madonna mia che m'ha parato ragazzi Ma questo lo sto facendo subito Come un cazzosissimo cane E non riesco Non riesco Non riesco a segnare Ma che cos'è E dammi A meno il calcio d'angolo Ridammelo Ma che cos'è questa cosa ragazzi Non mi sta andando per niente bene Ma è così Vai Hazard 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 Rodrigo Minchia E va a fanculo E vai a cagare E si pareggia Tripletta di Rodrigo ragazzi E va a fanculo Tutti io sta a prendere pari Traverse E dai su E dai su Adeggiamo sta partita Anzi andiamo a vincere sta partita E che cavolo Ma porca la miseriaccia Dammi qua sta palla Adesso ti torna a fa Il quarto Gulls Scele Scialà Astrubali Filomeno Ehi No è un gol di culo Ma come gli è passata Sta palla Questo Come gli è passata Sta palla Questo Ma che palla Io faccio tanto per recuperare E boh Non lo so Cioè guarda un po' Fammi un attimo di vedere Perché Cioè guarda Quel difensore Che cazzo ha fatto Cioè guarda che ha fatto quello Guarda che ha fatto quello L'ha fatto proprio Passa tranquillo Ma dai Dai stiamo al novantesimo E va a fanculo Ho perso anche questa partita Ma che palle direi Direi molto Che palle E che coglioni Aaaaa Non gli asavo fa così O non gli asavo poco fa Che cazzarola Fammi finire l'azione Albitro eh Fammi finire l'azione Di mortacci tua Questo me l'ava palla A questa è una macina È una macina proprio Gli ha detto un culo E poi fa sti passaggi Che cazzo Che palle Regà Guarda Calcio d'angolo Importante Calcio d'angolo Cioè regà C'ho un portiere Proprio handicappato Cioè sto gioco Ma vabbè Non voglio parlare Cioè io non voglio parlare Uno va bene perdere Chi se ne frega Cioè perde così Cioè perde così Con un portiere Che da pure i calci D'angolo A go go Bellissimo Bellissimo proprio Ragazzi Vabbè Cazzo esulti Cretino Cioè deficiente Mi stai sul cazzo Tu con il nido Di rondine In testa Cretino Comunque ragazzi Vabbè Abbiamo perso Tanto per cambiare Sono due partite Che ci sta dando Veramente di giella Cioè sta partita Secondo me Me la meritavo io Ragazzi Sta partita Secondo me Me la meritavo io Perché Questo non ha fatto Praticamente un cazzo Cioè Quattro passaggi Quattro gol L'ha fatto Io 9.5 Con Rodrigo Anche il miglior campo È stato E ho perso Ho preso pali E traverse A go go Vediamo un po' Come siamo messi qua Mancano due partite Possiamo prendere 6 punti Quindi andiamo a 18 Non possiamo più Prendere il titolo Ma possiamo ancora Essere promossi Quindi ragazzi Niente Io mi invito a lasciare Più di 6.000 like Per il prossimo Episodio di FIFA Che sicuramente Sarà un opening packs Quindi ragazzi Mi invito a lasciare Veramente più di 6.000 mi piace E faremo Un prossimo Opening pack All'R14 Niente Vi invito così Tanti like E pollicione in su Di commentare Di condividere questo video Di passare la pagina Facebook E link in descrizione Al prossimo Poi vediamo il vostro gioco ragazzi Bella